Non lo so Max, è che io faccio questi sogni su mio padre tutte le notti, dei sogni noiosi e prevedibili. Io sogno che sono bambina e che lui mi canterà lì la nanna. Oppure sogno che sono io suo padre e gli preparo qualcosa, che ne so, il pranzo. Oppure siamo ad una festa sull'acqua. Oppure la scorsa notte Max, io non l'ho sognato. Ho sognato che parlavo con te. Forse non era la prima volta che non lo vedevo nel sogno, ma è stata la prima volta in cui io mi sono svegliata rendendomene conto. E questa mattina quando io mi sono svegliata, io sapevo, sapevo che lui non si trovava da nessuna parte, che il suo spirito non si libra su di me per proteggermi, che lui non è il felice da qualche altra parte, lui non sta bruciando da qualche altra parte, lui non è da nessuna parte. Se ne è andato a presto. Grazie. Grazie. Grazie a tutti.